Parola d'ordine di Samih al-Qasim. L'inchiostro odora di sangue. Ho il cuore buono, una brezza, il viso puro, una nuvola. Levo te verso la cosa più cara, grande padre. L'inchiostro odora di sangue. Le mie pecore sono candide, le mie labbra sono oneste, le mani in nome tuo faticano dall'alba al tramonto. L'inchiostro odora di sangue, dalla terra dura ho creato giardini, dalla roccia ho forgiato martelli, ho recitato le preghiere che sapevo nella lunga notte. L'inchiostro odora di sangue. L'ampio campo privo di recinti, le porte della mia casa non deludono chi bussa nella tempesta e a tutte le bocche va il mio pane. L'inchiostro odora di sangue, venuti da tegole, acciaio, sangue e nebbia, venuti sulla bara della nostra storia, sulle ali dei corvi sono venuti. Non sono serviti sortilegi, padre mio cieco, non è servito il libro. E ora soccorri con una parola ai figli. L'inchiostro odora di sangue. Ho condiviso con loro la malinconia, il mio pane, il tetto, i vestiti, ma non divido in due mio figlio. Padre mio, squarciato dalle lance, aiuta alle fine i tuoi figli. L'inchiostro odora di sangue. Col cuore colmo di bene, la mia mano conosce l'aratro, la mia spada è nel fodero da mille anni, nel fodero. Soccorri i tuoi figli con una parola. L'inchiostro, triste figlio, l'inchiostro, ascoltate, l'inchiostro odora di sangue. La guerra è gestazione malata, qualche ovulo stanco si volta incapace sul fianco, fiaccato a cercare conforto. Si alimenta di buio, di amianto, rovista nei grandi laghi di ottanio, fingendo a ferirmi un pretesto di lotta. Una marcia stanca di cristi e ladroni programmati al gelo notturno disertano anime e sangue, lasciando tetti, pane, stoviglie. Ho ricordi di etiopi statuate sui busti dei vecchi, mutilate nei sogni, stese coi panni, crepe di sole, narrate con feti d'orgoglio. Dico no ai vostri giacigli, alle trombe di Dio, alle figlie perdute che sanno di moglie, ai sordi di orgasmi, alle voci di satiri, organo appeso, ai corpi attaccati a croci di legno. Dico no.